Marco Domeniconi leads you every day in a trip towards new music landscapes. Ogni mattina un ospite di rilievo. Con noi oggi Marco Domeniconi. I wanna catch the reading, love and less forbidding, whoa. I don't want nobody else to shine, baby. I don't want nobody else to shine, baby. DJ Console, Marco Domeniconi leads you to the discovery of sounds and rhythms rarely heard elsewhere. Oggi in console Marco Domeniconi vi accompagna la scoperta di suoni e ritmi raramente proposti altrove. Ogni mattina un ospite di rilievo. Con noi oggi Marco Domeniconi. Marco Domenico di Suga Grecia